I ragazzi che si amano si baciano, in piedi contro le porte della notte, i passanti che passano se li segnano a dito, ma i ragazzi che si amano non ci sono per nessuno, e se qualcosa trema nella notte non sono loro ma la loro ombra, per far rabbia ai passanti, per far rabbia, disprezzo, invidia, riso, i ragazzi che si amano non ci sono per nessuno, sono altrove, lontano, più lontano della notte, più in alto del giorno, nella luce accecante del loro primo amore.